Ciao ragazzi oggi siamo all'Applose, siamo venuti qua con l'ADH a girare un po' I sentieri sono una figata, sono liscissimi, a parte magari qualche pezzo però veramente flow Un posto veramente per tutti, adesso vi faccio vedere un attimo il panorama che è spaziale Adesso stiamo andando di nuovo sulla Palm Pro Line Neanche qua ci hanno aspettato, sono atterrato tutto di forcella sulle radici Che giurlone, sì abbastanza, dovevo arrivare un po' più veloce Ehi va veramente per un centimetro No lo so ero, ero lì La facevi tutta da un fiato, arrivando da sopra, la fuci Sì esatto, quello sì Wow ok, come vedete siamo qua sulla Skyline Applose Finalmente un posto nuovo rispetto ai soliti Val di Sole e Paganella In modo tale da cercare di portare contenuti un pelino più variegati E non sempre la solita roba Devo dire ci sta, abbiamo già fatto un paio di giri sulla di là sulla Palm Pro Line e sulla Hammer Line Giusto per riscaldarci Gas man Eh vecchio, nelle curve sei forte Se siamo dietro a Filippo Ferragina, mamma mia, quanto gas Oh Ma che cazzo sei un aereo pro Tutto a posto Giova Vuoi sdraiarti? La scapola Vuoi sdraiarti? Giovanni pare si sia sistemato Forse riusciamo a ripartire Occhio occhio Stop stop Com'è? Tutto bene aspetta un attimo È l'ora di pranzare Crash rider ok Stanno portando su Un sentierino Tutto naturale Che lo chiamano Da motherfuckers Pure le features dall'alto Suppongo che qui ci sia l'inizio Dai proviamo Ok È ripidissima Ok In teoria hanno detto che Dopo migliora Quella parte la Molto molto ripida E adesso c'è Tutto un bel sentiero E infatti è È così Sì Gozza però Mamma mia che figata C'è la striscia di terriccio Adesso passano i local Fanno un mega salto Pazzo Bellissima Stavo appunto dicendo che All'applausi non ci sono nere Per fortuna Ci hanno portato l'ora su questa Che è bella inchiazzata Uiii Stavo per prendere l'albero Comunque è veramente bello Uno dei più bei trail naturali mai fatti Adesso abbiamo finito di girare Abbiamo già caricato le bici Beviamo qualcosina E scendiamo e torniamo a casa Ciao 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 Ciao